Allo stadio Vittorio Papa di Cardito, il Francavilla viene sconfitto dalla Fragorese per 3-2 e vede allontanarsi a più 4 la salvezza diretta. Per i lucani le reti di Rajkovic e Melillo non hanno impedito la prima sconfitta del 2023. In classifica non le compagne sono rimasti quintultimi a quota 18. I padroni di casa si rendono subito pericolosi con Murulo che su corner al settimo svetta più in alto di tutti ma manda oltre la trasversale. Passano 5 minuti e arriva il vantaggio dei campani con Martiniello che insacca riprendendo la respinta di una sua girata al volo sul cross dalla sinistra di Picascia. I sinnici non si scompongono e impattano subito con Rajkovic al secondo gol in due partite con la maglia rossoblu che al 17esimo va in rete di testa sul cross di Melillo. I locali si riportano in avanti, al 25esimo ci vuole un grande intervento di Liso su inzuccata del sotto Martiniello. Dopo di lui è per Cuoco ancora di testa a sfiorare la rete che però arriva al 42esimo ancora con Martiniello che insacca di testa su punizione di Tripicchio e si va all'intervallo sul 2-1. Per gli ospiti la ripresa comincia come peggio non potrebbe, al quinto Alessio Esposito si presenta in area dopo un triangolo con Tripicchio e cade il tris. I rossoblu locali reclamano anche un penalty per un tocco con un braccio di Pinna non ravvisato dalla terna arbitrale, ma gli uomini di Arleo non si arrendono e al 17esimo ottengono un rigore per un fallo di Murulo sull'esordiente Galletti, servito da Nolè in profondità. Sul dischetto si presenta Melillo che non sbaglia. La formazione di Bitetto si riporta in avanti e si fa notare ancora con Martiniello su azione da calcio d'angolo, ma sono i lucani a sfiorare il pareggio con una deviazione di Nolè su calcio piazzato del solito Melillo. L'autore della doppietta si rivede ancora al 40esimo su un'azione confusa ma trova sulla sua strada un grande Liso. I sinnici ci provano fino alla fine ma nonostante gli 8 minuti di recupero non riescono a raddrizzare le sorti del match e le loro speranze si spengono sul sinistro fuori misura di Marconato.